Amore, ho voglia di ballare? Dai, fammi cavalcare! Amore, ho voglia di ballare? E faccio levo spalle, tutto troppo in spalle, e poi ne attaccavallo, ma di una volta un molla, una testa e un molla, si muove invece un sballo, si s'ambo scioccavallo, vuoi andare a macchia avanti, vuoi andare a macchia in dito, facendo un'anziarete, vedrai se non piace. E hop, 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 le mani sulle spalle, e hop, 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 capocci sulla schiena, e hop, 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 le gambe al giro vinta, e hop, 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 evita la salita, o palle, o palle, o palle, e faccio levo spalle, chi se stanche prima è da papà, non peggio, allora. Maestro, maestro, oh! Ah, mi hai capito, allora, non vediamo un momento. Dunque, andiamo dagli amici qua. Vediamo un attimo com'è la situazione. Ehi, di G Sorriso con Mr. Miao sta facendo, sta facendo la moleggiata qua, no? Eh, cortesemente, cortesemente, Pester, Paola, possiamo metterci tutti quanti intorno a DJ Sorriso e Mr. Miao? Qua, qua, invece, Jack, Marissa, eh, Mina, Vale, potete, ecco, bravo, beh, ok, adesso andiamo un po' più d'accordo, vedi? Mr. Miao, Mr. Miao, ecco, ah, adesso andiamo d'accordo, adesso andiamo d'accordo, allora, adesso spostiamoci da quest'altra parte, Vedi, dove ci sono oasi e magma che stanno amoreggiando con tutti questi cuoricini, vedi com'è bello? Vedi, vedi, venite un attimo qua, vicino a me, vedi? Qua, vicino a me, tutti quanti, vai, circondiamole a sti lui, vai, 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 vai. Goppe Spiaggio, paolo e già vinto a tutte e cerimonia, tutti perstato e pallfre. Nina, ah, voi, vedi, grazie, vale, forte, potesemente, potete venire un attimo qua intorno a queste due persone che stanno cuoreggiando e di risulta e di uno, macelli che ne fatti loro, vedi? A Marombu, cazzo sta di... 1, 2, 3 Ho palla di un cavallo E faccio le mie spalle Tu zuppi un coppia e spalla E tu metti al cavallo Ma chi ti porta un gollo Non è da essere un pollo Sinopro invece ho sballo Si sta mosciando il cavallo Vuoi andare a marcia avanti Vuoi andare a marcia indietro Facendo un'anzia rete Vedrai sarà un piacere Aspetta ferma la musica Aiuto pari Tutto inzallanuto è stato stasera Ma che? Io metto il piacare Bustata così Qua su Vi dovete mettere proprio Un'altra capa Cioè praticamente Sulla testa di oasi e magma Cioè capite? Io questi due Non li voglio vedere più nel video Nel video Sia ben chiaro Perché io Per l'amor di Dio Stimo chi si ama Chi si vuole bene Però stasera Non puoi cazzo Stasera Sono stasera stupato 1, 2, 3 Le mani sulle spalle E hop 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 Ti appoggi sulla schiena E hop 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 Le gambe al giro vita E hop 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 Evita la salita Un balla ruta valla E facendo il balla E chi si stanca prima Andava la lunga E hop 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 Ovviamente Ma che? Ma ora si Io scherzo Ci mancherebbe altro Ma chi? Dovevo te vuole Una testa di vuole Si do forneccio spalla Si s'ambo Socavalla Puoi andare a marcia avanti Puoi andare a marcia indietro Facendo un'anziareta Vedrai sarà un piacere Allora forse la situazione Non vi è chiara I miei cari I miei cari Magma e oasi Cortesamente Cortesamente I miei cari Magma e oasi Io penso che vi è stato Vi è stato Vi è stato dato un ballo Se non lo indossate Sto ballo Noi cantiamo questa canzone Fino a domani mattina Alle 6 meno un quarto Sia 6 meno un quarto Sia meno 20 Perché poi è già scelto Sia meno 20 Sia meno 20